La prima vissale, le lupine, la città a essere! La città a essere! Continuare! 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 Icce! Furi! Furi! Continuare! Continuare! Il l'avete di voi! Il l'avete di voi! Vieni! E' morto e basta! Nostra qui, basta, vieni! Mauri! L'ultima di me! L'ultima di me! L'ultima di me! L'ultima di me! Che cosa sta? Che cosa sta? Che cosa sta? Voi, si vedevi al nuovo. L'ultima di me! L'ultimo! L'ultima di me! L'ultima di me! State lì a porta! State lì a porta! Non ti ha detto, state lì a porta! Non mi hai chiesto! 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 Vi sisteviamo tutto! Vi sisteviamo tutto! Vi sisteviamo tutto! Ma che c'è da fare? Lo chiediamo! La lasciamo la cappella! Un secondo! Vi prego! Non mi hai chiesto! Sono dicolo! Rapp